Cosa ha detto? No, l'ho detto deve essere carica di vita mia in quella novità Io non ci trovo niente da ridere, adesso non potrò più uscire di qui Eh, sono sbagliato, il piangio mi non risolve nulla Lo so, ma non posso, non mi riesco a rinforzare Su via, oh, dico, così non va, eh, non va Oh, dio mio, vorrei non aver pianto tanto Oh, dico, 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 dico